Bravo. Ma questo bimbo è bravo. La dobbiamo portare al nonno? L'erba, lo deve mettere nell'erba. Attenda se te ne vai verso. Aspetta. No. E tu. La chianata ci può fare, Vai dal nonno. Ah. Nonno. Cavolo, no? Nonno Pippo. Nonno Pippo. Vieni qua, diglielo. Guarda che sta facendo Samuele. Io lavoro. No, i picciriti che bambole. Io lavoro, nonno. Sta buttati da parte, su. Bravo, devo tagliare l'erba ora. Iebba, vero? Sì, bravo. E che sapevo, il interruttore era? L'ho aperto tutto, era un po' sporco. Vediamo, proviamolo.